Musica Possiamo contemplare con i nostri occhi la tua gloria Beati i poveri di spirito, perché di essi è il regno di Cere Beati gli affitti, perché saranno consolati E' sempre con grande devozione che celebriamo la festa di Santa Lucia Patrona principale della città e dell'Arcidiocesi di Siracusa E' una devozione diffusa in tutto il mondo Sì dai primi secoli del cristianesimo Ma qui in Sicilia certamente senza timore di sbagliare Possiamo dire che è molto più radicata La festa degli occhi E la riconosciamo come portatrice di luce La invochiamo anche perché oltre a proteggere i nostri occhi Educhi i nostri sguardi E la riconosciamo come portatrice di Siracusa E la riconosciamo come portatrice di Siracusa Oltre a Resources Oltre asprite di Siracusa Oltre aholdri ai nuovi cieli La gioia del Signore sia la nostra forza, la di pace. Ma un grazie di cuore va a Sua Eccellenza Vincenzo Manzella, pastore della Chiesa Cefaldense. Lo Zambognano, lo Zambognano è mezzo la via, ti spero molto di Santa Lucia, ed è sicuro che passassi i divinari, che dopo qualche giorno è già Natale, e mi piace molto, mi sono bella mia, Santa Lucia, misi che ci sia.